Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Ho voluto fare la seconda parte dei brand fake e dei marchi falsi perché girando un po' su internet ho trovato altre e quindi ho deciso facciamo una seconda parte. Ho qui da proporvi altri 30 brand falsi. Ma prima di iniziare vi ricordo di iscrivervi al canale, attivate la campanella per non perdere nessun video. Commentate, condividete e seguitemi in tutti i miei social. Instagram, profilo personale Daniel con la Y 1983 e secondo profilo Pino_live. Non perdete e iscrivetevi. Iniziamo subito allora con queste 30 nuove foto di brand falsi. Iniziamo con la prima che è... Microsoft Windows, il Windows giapponese, qua palesemente è tutto copiato, sinceramente mi fa anche ridere. Windows, mamma mia. Poi andiamo con Burrito Hub, una piccola chiosco di burrito che il logo riprende il famoso sito a luci rosse. Poi andiamo i fake degli Oreo, Okidoki sembra quasi il verso che fa Super Mario, Okidoki. Poi abbiamo queste mutande della Candy Kimvi, manco Calvin Klein, Candy Kimvi. Poi abbiamo la X-Boy della Microsoft. No, semmai questa è la X-Boy della Bimbus, non è della Windows, Microsoft. Poi abbiamo i CatCot, non i KitKat, i CatCot. Poi abbiamo questi calzini, joystick della Nintendo invece di Nintendo. Abbiamo questo Enjoy Coke che si riferisce alla Coca-Cola, però Coke vuol dire qualche altra cosa che non sto qua a dire, ed è pepe di cayena, salsa al pepe di cayena chiamata Enjoy Coke, mamma mia. Poi abbiamo le patatine di piselli della Oreo, hanno preso il logo, l'hanno modificato in Oreo, sì, Oreo al serio, il paese vicino qua a casa mia. Poi abbiamo, per me questo viene dagli Emirati Arabi perché è un Burger King, non Burger King, Burger King. Poi abbiamo l'IKEA, non IKEA, ammazza, è grandissimo, c'è 4 metri quadri per 2 questo negozio. Poi abbiamo Facebook che riprende Facebook, questa taverna, questa gelateria che ha preso il nome da Facebook. Poi un altro paio di carte di uno, ma qua si chiamano Ono, che aperta parentesi esiste anche l'applicazione Ono su internet, Ono. Poi no, questo non so perché non l'hanno chiuso, cioè questo tipo che si chiama Waston, che è un barbiere, ha preso direttamente il logo della Warner Bros originale. Cioè, io spero che questo negozio ci sia ancora, perché veramente, ok, prendere il logo e modificarlo, ma tenere l'originale non va bene. Poi abbiamo un McDonald's giapponese, qua si chiama Wichel Alone, infatti c'è il logo della M al contrario. Un altro McDonald's, ma qui si chiama Mr. Mahmood, non è quello che canta soldi, Poi un altro che è McDonald's, una M tripla. Boh. Poi Starbucks con lo Sunbucks Coffee, che prende da Starbucks. Starfax, sempre prende il brand da Starbucks, però qua Starfax suona molto male di una cosa a luci rosse. Poi un altro Starbucks, ma qui l'hanno brandizzato con che cazzo è? Boh.
Poi questo Clio Crocodile sarebbe il brand della Lacoste, brandizzato malissimo per i miei gusti. Poi abbiamo Pumo invece di Puma. Qua abbiamo Chanel, con tutto, il logo è uguale, però la scritta è Chanel numero 5, mamma mia. Poi abbiamo, questo è il negozio Prada giapponese, in effetti si chiama Prada, visto che i giapponesi la R la dicono L. Poi abbiamo Kaiter, cioè, mamma mia, non ho parole, Kaiter invece di Cartier. Poi questo, Diesel invece di Diesel. Poi abbiamo un Louis Vuitton invece di Louis Vuitton, Louis Vuitton, mamma mia. Poi abbiamo due negozi, H&N e Zara, non H&M e Zara, H&N e Zara. Ma poi abbiamo invece del 7-Eleven un 7-Eleven, un 7-8. Bah, non ho paura, non è più che paura, cioè fa paura vedere queste cose qua. E concludiamo con un Giorgio Armani, non Giorgio Armani, Giorgio Armani. Mamma mia, non immagino neanche la qualità di queste cose qua. E niente ragazzi, questi erano 30 nuovi brand fake. Se vi è piaciuto il video mettete un mi piace, condividetelo e vi lascio ancora il sito internet del sito dove potete fare i vostri brand, i vostri loghi falsi, che è www.festisite.com/logo/maker/ e potete personalizzare tutti i loghi che volete nell'elenco. Io con questo vi saluto, vi abbraccio e ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi!